Poi dopo tocca a voi, pronti? Nella vecchia fattoria, ia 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 Se voglio battervi lì dentro, voi non vedete che siamo facci O facci, o facci, o facci Nella vecchia fattoria, tutto si può fare Seconda di mare, tocca a voi O fra il letto di mia zia, ia ia o La condizione ideale è mia, ora vi dirò la pecorina Le pecorine Che bravo Le pecorine, rin, rin, siamo pochi Porti, po, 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 porti Sopra la giochia di mia zia, tutto si può fare State andato benissimo, dai Hai notato che quelle bacie, ia ia o Inconvincente, non vi piaccia Tanto io lo so che siete bacca Io vicino al microfono Ci sono due bacche E dove sono i campanacci? Sopra Mi ho fatto a porta Ne fanno una più del diavolo Però si può fare meglio È una cosa come mucca, hai ragione Dovete fare la vacca, non la mucca È uguale, è solo che è un pochino più topola Ci sono due bacche Ci sono due bacche Nooo Ma ci sono molto meglio Ci sono due bacche Le pecorine Dov'è che sbagliano? Va bene l'intonazione Fate finte del rock così fai di dietro L'intonazione va bene, però Lo usate il diaframma per fare beh? Il diaframma come una scuola di canto Che insegnano, bisogna usare Ah ecco, dov'è che sbagliano Ok, così, guardate me On to the spot Beh, ecco così Di nuovo ragazze Attenzione Vai a posto tu Le pecorine Le pecorine Rinecchiamo poi Oh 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 Guardi Sono l'estero Di mia tia Tutto si può fare Se l'avete fatta Dai Comprate tutti Di mia tia Ila Ila Ho Raggiungo grandi Prestazioni Io vi romperò Come un riccio Non suggerire Stanno io ho un sacco di vici Fanno veramente così Va bene Allora Allora Trovano tanto Vici Trovano tanto Eh bravo Svedi Porco spino E mentre si fanno delle canne Evidentemente Va bene C'è Più difficile Un ornito ricco Un ornito ricco Un ornito ricco Io ho un sacco di ornito ricco Fanno veramente così Fanno così Fanno così Vabbè E stanno tutti Allora C'è uno che suggerisce Il muro Il muro Carlo C'è un rotto Il culo Il fonico Carlo Carlo Comunque queste ragazze Fanno bene i versi Ma Non solo non lo sanno parlare Aggiudicando il video Lo prendono anche Nel No No Ah Abbiamo un minuto Dobbiamo chiudere Ehm E non so come chiudere Ehm Come chiudiamo? Ciao Non sono rotto il culo No Abbiamo già detto Ah ma chi è quello fatto allora Non ho capito Ah no Io no Mi tiro fu Mentre Lo fate voi ragazze Che lo chi Avete la faccia No E' rotto il culo Chi lo fa La tua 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 Ma non c'è di uno Che lo sa La tua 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 Si dice che ragazzi Non si mance casi Che il rotto il peso Che il cuore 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 Lo che tu Lo Chi lo fa Che il cuore Che il cuore